Parlare d'amore a due che si sposano sembrerebbe quasi di una barzelletta, invece no, il vostro amore che è basato sull'amore di Dio. Gabriele, ricevi quest'anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. Leonora, ricevi quest'anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. Io, Eleonora, accolgo te, Gabriele, come mio sposo. Io, Gabriele, accolgo te, Eleonora, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre. Nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. E di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. I' Vieni a tutti! Vieni a tutti! Vieni a tutti!